modo, entra, perché poi ho visto che era un solo boato? Sì, ma boato che perché eravamo a tavola con 3 c'è mia bambini, nipote della Germania, c'era un macello a casa mia. Restano al momento un mistero la dinamica e il movente della sparatoria è avvenuto intorno alle 13 nel quartiere Nesima di Catania, in via Santo Cantone, nelle palazzine di edilizia popolare, a pochi passi da piazza San Pio X. Il bilancio è di 2 feriti gravi, un italiano di 43 anni e un cittadino di origini albanesi di 27 anni. Il primo è in fin di vita, ricoverato nel pronto soccorso dell'ospedale Garibaldi Centro. L'altro ferito si trova ricoverato nel Policlinico di Catania, ma non sarebbe in pericolo di vita. La sparatoria si è verificata al secondo piano di uno stabile di proprietà degli ACP di Catania. Secondo una prima ricostruzione, la polizia, intervenuta sul posto dopo la segnalazione di un vicino di casa, avrebbe trovato il 27enne riverso sulla veranda dell'appartamento al piano terra, apparentemente con ferite da cadute. L'uomo sarebbe precipitato dal balcone del secondo piano, che presentava danni alla ringhiera, come se vi fosse stato aggrappato prima di cadere. Ma dopo l'intervento del 118 si è scoperto che era stato ferito anche con un colpo di pistola al collo. Salendo in casa, poi, gli agenti delle volanti hanno trovato il 42enne a terra in una pozza di sangue con una ferita d'arma da fuoco alla testa. Dalle indagini si sta cercando di accertare il motivo della presenza dei due nella casa e che cosa sia successo. Dalle prime indiscrezioni pare che la discussione sia scaturita dall'occupazione abusiva dell'immobile e che potrebbe essere degenerata e culminata con una sparatoria. Sul posto è stata recuperata una pistola. Gli investigatori hanno comunque spiegato che non si tratta dell'unica pista che si sta seguendo. I poliziotti sono sulle tracce del proprietario della casa, partendo dal nome sul citofono, che non è di nessuno dei due feriti. Le squadre dei falchi hanno immediatamente battuto la zona per cercare tracce che potrebbero aprire ad altre ipotesi. Non si esclude infatti che sulla scena del crimine possa essere stata presente anche una terza persona. Non è ancora chiaro se uno dei due feriti sia precipitato dal balcone perché spinto, perché ferito o perché abbia cercato di sfuggire al fuoco dell'uomo che gli stava sparando. Per i rilievi e per le indagini è intervenuto il personale della squadra mobile della Questura di Catania e gli agenti della Polizia Scientifica, coordinati dalla dirigente Cristina Fatuzzo. L'inchiesta è coordinata invece dalla PM Martina Bonfiglio. Sembrava una giornata come le altre, ma così non è stato. Carmelo Musumeci, 59 anni, originario di Catania, ha perso la vita mentre era al lavoro. Tutto è accaduto in un'azienda che produce premiscelati per l'edilizia a Melilli, all'altezza dello svincolo per Sortino. Lui lavorava per una ditta esterna, era lì con la sua autocisterna per scaricare del materiale. Ad un tratto l'ha caduta dal mezzo battendo il capo. Un malore, un piede messo male. Per saperlo bisognerà attendere l'esito dell'esame autoptico disposto dalla Procura di Siracusa. Troppe sono le vittime sul lavoro nella nostra regione e le cause sono sempre le stesse: lavoro precario, sfruttato, sottopagato, il fatto che siano completamente smantellato il sistema dei controlli, il fatto che non vi siano ispettori, il fatto che non si investa nella formazione, il fatto che non si investa nelle dotazioni di protezione individuale. Tutto questo non è accettabile. All'arrivo dei soccorsi per Carmelo non c'era più nulla da fare. Adesso il suo corpo si trova all'obitorio del Policlinico di Catania. I carabinieri di Augusta intanto continuano le indagini per chiarire l'esatta dinamica dell'incidente, l'ennesimo sul posto di lavoro. I sindacati dicono basta, sono pronti a scendere in campo. Chiediamo immediatamente alle istituzioni, alla Regione innanzitutto, all'Ispettorato del Lavoro di non restare inerme. Per questo noi nelle prossime giornate, assieme a CISL e UIL, proveremo a mettere in campo quelle iniziative affinché la Regione siciliana finalmente non si volti dall'altro lato, finalmente dia le risposte. A Lampedusa proseguono incessanti i flussi di migranti. Il centro d'accoglienza scoppia di presenze sfondando quota 3.000. Gli ospiti all'alba erano 3.279, 8 volte la capienza prevista di 400 persone. In passato l'hotspot non aveva mai ospitato un numero così enorme e sproporzionato di migranti. La struttura, gestita adesso dalla Croce Rossa Italiana, resta al collasso dopo la recente raffica di sbarchi. Ben 7 con 252 migranti durante la notte a Lampedusa, dove ieri nell'arco di 24 ore ci sono stati 46 approdi, con un totale di oltre 2.000 persone. Alcuni dei 31 migranti, fra cui 11 donne e 2 minori sbarcati questa notte a Lampedusa, hanno raccontato di un naufragio che, secondo le prime ricostruzioni, sarebbe avvenuto in acque internazionali, ma non è chiaro al momento il numero degli eventuali dispersi.
Alcune persone infatti sarebbero state soccorse da una motovedetta tunisina, in 2 invece sono saliti a bordo di un barchino con 29 migranti intercettato dai militari della Guardia di Finanza. Ai soccorritori hanno detto dei loro compagni di viaggio caduti in acqua e dispersi. Sulla vicenda i poliziotti della squadra mobile di Agrigento al lavoro sull'isola stanno svolgendo accertamenti per ricostruire cosa sia realmente accaduto a bordo del barchino di 7 metri. Intanto è corsa contro il tempo per alleggerire di presenze l'hotspot di Contrada Imbriacola. Anche oggi sono previsti spostamenti multipli con 2 navi militari. Dovrebbero essere trasferiti in 1200, altri 450 persone invece con le navi di linea, mentre a bordo di 2 motovedette lasceranno l'isola altre 100 persone. La prefettura di Agrigento inoltre è impegnata nei trasferimenti altrove, anche fuori dall'Italia. Ungheria e Polonia si sono appena opposte alla redistribuzione obbligatoria dei migranti in Europa. E a poco o nulla è servita la recente riunione del Consiglio europeo. Nel frattempo, martedì prossimo, 4 luglio, sono attesi a Lampedusa il ministro degli interni Matteo Piantedosi ed il ministro degli interni europeo Ylva Johansson. Alle ore 10:15 si recheranno all'hotspot di Lampedusa. Un risultato storico per la Sicilia, una svolta importante nella gestione delle risorse idriche per l'irrigazione. È il presidente della regione, Schifani, che commenta l'approvazione da parte della giunta regionale del disegno di legge di riforma dei consorzi di bonifica e dell'intero sistema dell'irrigazione in Sicilia. Soddisfatto per il testo di legge predisposto dopo mesi di confronto e dialogo con produttori, agricoltori e associazioni di categoria, il vicepresidente della regione e assessore all'agricoltura Luca Sammartino, che ha fortemente voluto la riforma che arriva nei tempi promessi, e cioè entro il 30 giugno. Questi i punti nodali. Dal canone irriguo sociale si passa a un canone irriguo che verrà pagato soltanto per il beneficio irriguo che l'agricoltore riceverà. Oggi i consorzi di bonifica passeranno da 13 a 4 consorzi che verranno ridisegnati grazie alla riforma in base a quello che è il bacino idrografico. Seguiamo il corso dell'acqua, ma soprattutto incanaliamo l'acqua affinché nelle nostre aree di sviluppo rurale possa arrivare in maniera garantita agli agricoltori. Immancabile poi l'innovazione strutturale, perché con la siccità imperante il risparmio della risorsa idrica diventa essenziale e realizzabile con la modernizzazione delle reti. Le reti che verranno garantite da parte del governo regionale come piano degli investimenti, reti che verranno finanziate grazie ai progetti del PNNR e del Fondo di Sviluppo e Coesione, sul quale il governo lavora in maniera attenta e il mio assessorato per garantire in tempi celeri nuove infrastrutturazioni irrigue. Un plauso per la concezione della riforma arriva da Coldiretti. Felici del fatto che comunque dopo quasi 30 anni si passa a una gestione normale dei consorzi di bonifica. Finalmente vedo una logica, perché tutto nasce dai bacini di accumulo, che in questo caso non solo riusciranno a distribuire l'acqua, ma soprattutto riusciranno a essere interconnessi nei momenti in cui avremo della penuria di acqua. Nei 4 nuovi consorzi che copriranno le 9 province dell'isola saranno i consorziati a eleggere 3 componenti su 4 del Consiglio d'amministrazione, mentre la Regione designerà un solo componente e assumerà le funzioni di vigilanza e coordinamento. Toccherà adesso all'ARS la decisione sull'approvazione del disegno di legge. Un giardino della memoria in via D'Amelio, la strada dove quasi 31 anni fa, il 19 luglio del 1992, furono uccisi il giudice Paolo Borsellino e i 5 agenti della sua scorta. Il comune di Palermo, con un atto di indirizzo del vice sindaco Carolina Varchi, ha raccolto la petizione lanciata da Salvatore Borsellino e ha avviato così l'iter per la piena valorizzazione dell'area attraverso un percorso di rigenerazione urbana e tutela ambientale. L'ulivo piantato dalla madre di Borsellino, che vediamo nelle immagini, diventerà quindi un'icona della memoria. Riteniamo che per via D'Amelio debba iniziare un percorso di rigenerazione urbana, un percorso che veda la valorizzazione di quell'albero come albero monumentale, come bene immateriale della nostra tradizione e dunque con un elevato valore culturale, e che attorno vi sia un vero e proprio giardino della memoria. Soddisfatto Salvatore Borsellino, il fratello di Paolo, che il giardino della memoria in via D'Amelio se lo immagina così. Io mi immagino che diventi un giardino veramente, cioè non un olivo
sopraffatto e assediato dalle macchine, ma un posto dove ci si possa sedere su della panchina con delle aiuole sotto le fronde di quell'albero a meditare su come fanno le tante persone che arrivano da ogni parte del mondo, d'Italia e del mondo, che vengono a quell'albero e che purtroppo sono assediati e disturbati dalle macchine. Spero che si possano sedere in pace a meditare sotto le fronde di quell'olivo. Io quando vengo a Palermo non vado mai al cimitero a trovare mio fratello, vado in via D'Amelio perché per me mio fratello è lì. Un luogo quindi dove meditare. Serve perché la memoria ha bisogno di simboli e per questo serve un luogo fisico. Se ha letto i sepolcri di Vittorio Alfieri era proprio il concetto che esprimeva, quello che dice all'ombra dei cipressi e presso l'urne dei morti. C'è necessità di un luogo fisico e niente meglio di quel luogo fisico, perché quell'olivo ha le radici di quell'olivo affondano in quella terra che è stato bagnato dal sangue mescolato insieme di Paolo e dei suoi ragazzi, e quindi niente meglio di quell'olivo può essere un luogo di memoria per ricordare queste persone che hanno sacrificato la loro vita per noi. Una comunità energetica in un complesso di 140 alloggi popolari in via Santo Cantone. Parte da Nesima, il primo esperimento degli ACP di Catania, che ha consegnato lavori per 5 milioni di euro per la realizzazione di interventi di efficientamento energetico. Una svolta ecologica resa possibile grazie al Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, come ha sottolineato il sindaco Trantino, che nell'incontro con la stampa ha voluto evidenziare l'importanza e la sinergia tra enti nel tentativo di intercettare finanziamenti ed avviare progetti futuribili. Ma il mondo va necessariamente verso uno sviluppo sostenibile, pertanto diventa necessario cominciare a pensare delle forme di autosostentamento degli edifici, e in questo è stato veramente lungimirante gli ACP. Ringrazio il Presidente Sicardi, ringrazio tutto il Consiglio di amministrazione, perché attraverso l'attivazione di questi lavori ha permesso ai residenti di uno stabile sostanzialmente di riuscire ad alimentare di energia da soli il proprio fabbisogno e pertanto creare le condizioni per un'esistenza non solo più green, perché altrimenti sembra solo uno slogan, ma soprattutto più sostenibile economicamente. Saranno le case popolari che vedete in queste immagini ad essere avviate ad un percorso virtuoso in grado di favorire l'aggregazione e l'inclusione sociale, naturalmente senza perdere di vista l'ambiente. La comunità energetica è un'esperienza sicuramente innovativa dove il cittadino diventa produttore di energia, per cui attraverso l'attività tecnica in realtà la comunità energetica usufruisce dell'energia prodotta e nello stesso tempo si crea anche un'economia che poi le regole che verranno stabilite dal condominio potranno destinare. A Nesima il primo esperimento su Catania. A Nesima il primo esperimento su Catania città, perché anche ad Adrano la settimana scorsa abbiamo inaugurato la seconda comunità energetica. 11 gli interventi finanziati dal governo nazionale agli ACP di Catania per un totale di 29 milioni di euro. La grande commedia italiana sfila sul blue carpet del Taormina Film Fest, che si avvia alle battute finali. Massimiliano Bruno ed Edoardo Leo tornano ad unire idee e forze, supportati da un ricco cast, in un film, I peggiori giorni, in uscita nelle sale il prossimo 14 agosto e presentato in anteprima sul palco del Teatro Antico. Queste 9 storie che abbiamo concordato sono, peggiori, nel senso che sono, secondo me, ancora più divertenti e ancora più pungenti e amare rispetto al primo film. La pellicola arriva dopo I migliori giorni, 4 nuovi episodi che si svolgono durante le festività per raccontare conflitti e rivalse tra fratelli, finta solidarietà per i senza tetto, bugie e tradimenti, l'immagine degradante della donna in televisione. Anna Foglietta, ancora un Natale in famiglia? Il Natale si festeggia in famiglia e si manifestano quelle che sono le più grandi meschinità dell'essere umano. Sei venuto a piedi? In corriera, non c'ho mica l'autista come te io, Ecco la mia bella famiglia riunita. Succedono delle cose rocambolesche, ci sarà un ricatto morale in atto da parte di un padre un po' egoista che metterà alla luce quelli che sono a loro volta gli egoismi dei suoi figli. Mi serve un rene. Non ho capito che ha chiesto. Io volevo cambiarlo sto mondo. Mi vergogno tanto. Ho sbagliato tante volte ormai,
che lo so già. Le tue cene di Natale invece come sono? Ma per fortuna un po' meglio, insomma no, però devo dire che io amo molto partire, quindi in realtà appartengo a quella fetta di popolazione che scarta i regali e poi via, o su un aereo o su un treno o in macchina, perché mi piace molto stare fuori casa. Natale, Ferragosto, Halloween e poi il 1° maggio. In quest'ultimo episodio un imprenditore sul lastrico, Fabrizio Bentivoglio, viene rapito da un suo ex dipendente licenziato senza giusta causa, pronto a tutto per riuscire a prendere i soldi della liquidazione. In questa macro suddivisione di ruoli tra vincitori e vinti si devono riconoscere dalla stessa parte, sulla stessa barca, che è purtroppo quella dei vinti. E, insomma, hanno soluzioni diverse da proporre. Il mito di Ulisse sbarca al Teatro Greco di Siracusa. Nella cavea si avverte tanta curiosità per uno spettacolo che sa di novità. È una grande emozione il Teatro di Siracusa e poter assaporare l'Odissea di Omero. Un'unione di forze per un viaggio in un classico meraviglioso. Giuseppe Sartori e Odisseo, ancora lontano da Itaca, rimane bloccato qui, nel terminal di un aeroporto. Dentro al Teatro Greco, sopra l'ala di un aeroporto, con una grande sala d'attesa e un finestrone che sembra l'aeroporto di Barcellona o di Monaco. Il suo racconto fa materializzare quanto vissuto, i suoi ricordi rivivono così. Il contesto sarà pure moderno, ma le parole sono quelle di allora, ma l'uomo è piuttosto rimasto lo stesso, al di là della tecnologia. Le parole di Omero che si intrecciano con la musica e la danza, il Ciclope, Circe, Calipso, ma anche Scilla e Caridi, le tappe del viaggio di ritorno da Troia rivissute in uno scenario tutt'altro che antico. Un'opera trasversale e accessibile a tutti, il regista definisce così Ulisse e l'ultima Odissea. Per assistere allo spettacolo c'è tempo fino a domenica, poi sarà tournée. Foto, abbracci e tanti sorrisi. Luca Tabbiani, neoallenatore rossoazzurro, è in città per gettare le basi del nuovo Catania. Emozionato per l'accoglienza, il tecnico ligure, nelle sue prime dichiarazioni rilasciate alla pagina Facebook del club etneo, si dice orgoglioso della scelta fatta. Si percepisce appena si arriva la passione che hanno i catanesi nei confronti del Catania, quindi è un grande orgoglio essere qua. Tutti quelli al quale ho detto vado a Catania, la prima risposta è una città bellissima, una città stupenda, quindi sono curioso di vederla. Forza Catania! Caloroso l'abbraccio con il DS Antonello Laneri, con il quale negli ultimi mesi ha avuto un rapporto quasi quotidiano. Ne ho avuto più colloqui con il direttore, perché in questo periodo parlavamo appunto di idee magari da poter affrontare, oppure discutevamo sui ragazzi che facevano parte già l'anno scorso della Rosa. Fautore di un calcio aggressivo e propositivo, Tabbiani è pronto ad esportare questa sua idea anche ai piedi dell'Etna. A me piace una squadra che va a cercare di prendere palla il prima possibile, a cercare comunque di avere un po' di dominio dentro la partita, di cercare di trovare soluzioni per essere offensivi, ma soprattutto propositivi nella voglia di andare a correre in avanti sia con che senza la palla. Poi penso che l'alchimia tra noi, staff, i ragazzi e la società sarà la cosa che potrà fare la differenza. Per la dirigenza rossazzurra e per Tabbiani sarà un fine settimana di lavoro tutto incentrato sul mercato. Si parte dalle riconferme, tra queste forse anche quella di Betels, il giovane portiere lettone, corteggiatissimo da diversi club, avrebbe accettato la proposta del Catania per restare in rossoazzurro. In ogni caso il direttore sportivo Laneri lavora all'ingaggio di altri 2 portieri, ma come più volte detto la rosa del prossimo anno sarà profondamente rinnovata, una quindicina gli acquisti in programma e che interesseranno tutti i reparti. Per l'attacco nelle ultime ore il Catania, nonostante la resistenza della Virtus Francavilla, avrebbe accelerato per Patierno, ma non mancano le alternative sull'agenda di Laneri, che nel corso del weekend, in accordo con Tabbiani, proverà a delineare la nuova rosa. I primi tasselli del nuovo puzzle potrebbero già essere annunciati nelle prossime ore.